È spesso così. Le persone sopravvalutano ciò che gli manca e sottovalutano quello che sono. Si chiama atelofobia. È la paura di non essere capaci, di essere imperfetti o di usare parole improprie. È classificata come un disturbo d'ansia, influenza le relazioni e porta ad un costante senso di inadeguatezza. In poche parole, fa credere che in tutto ciò che si fa ci sia qualcosa di sbagliato. Come in ogni altra ansia o disordine, l'atelofobia può condizionare maggiormente chi ha vissuto drammi o sofferenze. Di solito questi eventi aumentano l'insicurezza e ci portano a incolpare noi stessi per ogni fallimento subito. Questa poesia è per tutti quelli che si sentono sbagliati, per te che non ti senti abbastanza, come figlio, come fidanzata, come fratello, come uomo, come donna, per te che hai toccato il fondo e più cerchi di risalire, più ti senti affondare, come se qualcuno sotto di te fosse lì a scavare, scavare, per te che ti senti agitato, bloccato, tradito, per te che hai lasciato qualcosa, ma soffri perché sai che qualcun altro se la prenderà. Per te che stai iniziando ad arrenderti, per te che non ci credi più. Bravo, brava, da oggi non crederci più, ma non in te, in quello che ti dici di negativo, nei giudizi altrui che credi possano determinare chi sei o quello che fai. No, impara a dire no a queste sciocchezze. Ricorda che la regola è una soltanto: solo tu puoi decidere chi sei. Solo tu puoi decidere. Solo tu puoi decidere quanto vale quello che fai. Solo tu puoi pensare quello che d'ogno ricevi. Solo tu puoi scegliere per la tua vita. È un grande potere, ma anche una grande responsabilità. Significa che non potrai delegare a nessuno tutto questo. E nessuno potrà mai credere in quello che fai più di te. Se qualcuno non ha stima in te, non dargli ragione e impara a fregartene meno. Va così la vita. O impari a fregartene o rimani fregato. O impari a fregartene. E non avere fretta. È normale metterci tempo a ottenere le cose migliori. Le persone sopravvalutano quello che possono costruire in poco tempo e sottovalutano quello che potrebbero realizzare dopo anni. Quindi calmati. Non è niente che non va. E se per qualcuno a cui tieni non sei abbastanza, probabilmente non merita l'importanza che gli stai dando. Ricorda che tutto ciò che non è reciproco è inutile. Anche la stima, anche il supporto, soprattutto l'amore. Non misurarti nei panni degli altri. Indossa chi sei e non cambiare per nessuno se non per te. Non permettere a nessuno, nemmeno a te stesso, di dirti che non sei abbastanza. E se non te l'ha ancora detto nessuno, tu sei abbastanza. Devi solo ripetertelo più spesso.